PICCOLA ANTOLOGIA Il Gatto Passi, tinoccolato come pensier fuggevole, color che in altro sfuma, sparendo come un desiderio sospeso. Te ne vai dondolando, fa niente indifferente, passi toccando tutto e non toccando niente. Passi e ti guardano, nera pantera andare senza sapere d'essere. Dentro di noi. Lo snob L'hai sfamato per anni e coccolato con mano lieve, guarito da volo catastrofico, osservato nel lento agguato al filo dondolante e colto nello scatto improvviso di preciso balzo ammirato ed individuato nel placido gomitolo del sonno, al buio immaginato dai lampioncini gialli, chiamato più e più volte, mentre ti passa innanzi trotterellando, volge dall'altra il muso, da un moscerino attratto, il Gatto. Gatto Pensiero Lungo allungandosi, si stira e rotola su pietra tepida di sole, schiena in curva, curva su curva, torcigliandosi senza slogarsi, di scioglie, annoda e sblocca il mio pensiero in lui, accarezzando il pelo per farsi accarezzare in un gomitolo che non dura un attimo, come Biscia si srotola da testa a coda e drizza il mio gatto pensiero di assenza tesiterio. Vernacolo Gatti a Venezia Gatti a Venezia Gnau Gnau Mara gnau Miau Miau Mara miau Passo passo Pian a pian Riva in riva Gattonam Bianco Neve Salo Nose Griso Senare Nero Note Gatto Gattin Gatto Gatton Gattin Gatton Gatto Gattelo Dondola Bagola Sgnaula Ciacola Pantera nera Dorso duro Interrio Se afana La pantegana Tigre A castello Siamese E ancora Sorian Che zoga E sorse In bala Gatto Gattelo Gatto Gatton Gattin Gattelo Gattin Gatton E per finire Gatte D'Oriente Due Gatte Ha una signora Soriana E Angora Allevate da lei Come bambini L'una Un diavolo Pare E l'altra Un angelo Ma le parti in gioco Si possono invertire La gatta La gatta Chiara È lei La padrona Sono delegata Dalla mia Padrona Che non lo sa E non vuole contese Ma parità Se no vi lascio fuori Tutte e due Capito Hai Dice la gatta Scura Padrone Siamo di Riverirla Andiamo Miau Miau Ma non ti piace Dice la gatta Chiara Senza Come faremmo La pace Si